Sui demoni ho letto di tutto, ma molto c'è ancora da imparar Lo so che laggiù lì c'è un posto per me, sono un demone e devo bruciar Lì si pranza con le ossa soffrite, con i vermi sciolti nel tè E si indossano giacche di carne e di sangue, invece di abiti e di taier So che laggiù si impicca e si scanna, e si tortura e poi si inganna Bollito sarai, squartato verrai, laggiù lo sai Che ci trovi soltanto i migliori, dittatori, assassini e chissà Quale spasso sarà passeggiare qua e là, chiacchierando con Satana E c'è un piano per ogni peccato, e il peccato è la mia specialità Gola, ira e rinvidia, poi superbia e taccidia, lussuria e anche avidità Tra qualche fiamme io sono persuasa Che quello è il posto che chiamerai casa E dove il dolore fa partere in cuore Io lo so È là La La Grazie a tutti